La particella ne è molto usata in italiano, in espressioni che spesso usiamo nell'italiano di tutti i giorni. Vediamo allora queste espressioni nel video di oggi. Ciao a tutti e benvenuti a un nuovo video. Io sono Stefano e sono un insegnante di italiano per stranieri. Nel video di oggi voglio parlarvi della particella ne e di alcune espressioni che usano questa particella e che sono molto comuni nell'italiano di tutti i giorni. Prima di tutto facciamo un piccolo ripasso di come si usa normalmente la particella ne. Infatti noi generalmente la usiamo per sostituire un nome in senso partitivo o per sostituire un nome introdotto da un'espressione di quantità o anche un numero, per esempio. Vediamo alcuni esempi. Quanta pizza vuoi? Ne voglio una fetta. Ne voglio una fetta, cioè una fetta di pizza. In questo caso una fetta è la quantità. Oppure hai del vino? No, non ne ho. Non ne ho, non ho del vino. In questo caso sostituiamo un nome usato in senso partitivo, del vino. Ne però si può usare anche con i verbi che richiedono la preposizione di, come per esempio il verbo avere bisogno. Vuoi una mano? No, non ne ho bisogno, non ne ho bisogno, cioè non ho bisogno della mano, del tuo aiuto. Questi sono gli usi principali di ne e se vuoi ho già fatto altri video sul canale in cui parlo di ne e te li lascio qui sotto in descrizione. Oppure puoi dare anche un'occhiata al mio corso Italiano Vero, in cui ci sono 2 unità complete su ne e ci. Se vuoi puoi iscriverti alla lista d'attesa del mio corso sempre qui sotto in descrizione. Però adesso cerchiamo di vedere alcune frasi ed espressioni che usiamo tutti i giorni con la particella ne. Iniziamo dalla prima espressione. Che ne pensi? Che ne pensi? Possiamo anche usare il verbo dire se vogliamo e dire che ne dici? Che ne dici? Queste 2 espressioni hanno più o meno lo stesso significato e si usano per chiedere un'opinione, un parere a qualcun altro. C'è una piccola differenza tra le 2 però e la vediamo subito. Per esempio, hai letto il libro? Che ne pensi? Hai letto il libro? Che ne pensi? In questo caso stiamo chiedendo a una persona qual è la sua opinione su un libro che ha letto. Qui io ti consiglio di usare il verbo pensare e non il verbo dire. Questo perché generalmente usiamo il verbo pensare per chiedere a qualcuno qual è la sua opinione su qualcosa, in questo caso il libro. Vediamo un'altra frase. Che ne dici di andare al mare domani? Oppure che ne pensi di andare al mare domani? In questo caso entrambi i verbi funzionano perché stiamo chiedendo un'opinione, un parere ad un'altra persona su un'attività, su qualcosa da fare insieme. Quindi ricorda che pensare si usa per chiedere opinioni su qualcosa, per esempio un libro, un film. Invece tutti e 2, sia pensare che dire, possono essere usati per chiedere un parere su un'attività, su qualcosa da fare insieme. Benissimo, è tutto chiaro? Ora, prima di andare avanti, voglio fare una piccola pausa e voglio parlarti di una piattaforma che io amo che ti aiuterà a migliorare tantissimo in italiano e sto parlando di Lingopie, un sito bellissimo per guardare film e serie TV in italiano. Grazie a Lingopie puoi scegliere tra un vasto catalogo di film e serie TV, sempre aggiornato, e guardare i tuoi programmi preferiti con sottotitoli interattivi. Infatti questa è la funzione che mi piace di più di Lingopie, i loro sottotitoli, perché posso scegliere se avere i sottotitoli solo in italiano o anche in italiano e inglese. Se voglio posso anche interagire con i sottotitoli e cliccare su una parola per ascoltare la pronuncia e anche scoprire il significato.
Recentemente hanno anche aggiunto la funzione musica, infatti possiamo anche ascoltare una canzone usando i sottotitoli interattivi fantastici di Lingopie. Per le persone che amano la musica come me, questa è davvero una cosa fantastica, perché secondo me imparare una lingua con la musica è super divertente. Ma non finisce qui. Ogni volta che clicchi su una parola dei sottotitoli, quello che succede è che questa parola viene aggiunta alla tua lista di parole. Così più avanti puoi andare a studiare e memorizzare meglio le parole attraverso delle flashcards o anche con alcuni giochi divertenti. Queste attività ti permetteranno di memorizzare tante nuove parole molto facilmente, ma soprattutto in contesto, quindi sarà più facile. Lingopie è davvero un modo fantastico per imparare e migliorare in italiano in modo facile e divertente. Se vuoi puoi cliccare sul link qui sotto in descrizione per iniziare la tua prova gratuita di 7 giorni e poi ottenere uno sconto su tutti i piani. Grazie mille al team di Lingopie per questo e fidati, provalo, ne vale la pena. Ah, aspetta, conosci l'espressione ne vale la pena? Ne vale la pena? Questa espressione italiana è davvero molto usata e ti consiglio di ricordarla. In italiano usiamo l'espressione valerne la pena quando vogliamo dire che lo sforzo che abbiamo fatto per raggiungere qualcosa, raggiungere un obiettivo è in linea o non è in linea con il risultato desiderato, con l'obiettivo. Mi spiego meglio con un esempio pratico. Sono stato invitato al matrimonio di una mia amica il 13 luglio. Questo matrimonio però è molto lontano da casa mia e ci vogliono 3 ore in macchina per raggiungere questo posto. Il problema però è che sempre il 13 luglio, quindi lo stesso giorno del matrimonio, alle 7 di sera, devo essere in aeroporto per partire per le vacanze. Quindi io posso andare al matrimonio, ma posso stare pochissimo. Devo fare 3 ore di viaggio all'andata, poi 3 ore di viaggio al ritorno, quindi 6 ore in totale, per stare forse al matrimonio soltanto 2 ore. Lo sforzo necessario per fare tutto questo non è assolutamente in linea con il risultato, cioè stare al matrimonio, perché posso starci solo 2 ore. Quindi non ne vale la pena. Non ne vale la pena andare al matrimonio, non ne vale la pena, perché appunto lo sforzo per andare al matrimonio è più grande del piacere del matrimonio, perché posso starci solo 2 ore. Vediamo altri esempi. Ho visto un paio di scarpe molto carine in vetrina, ma il prezzo è troppo alto, non ne vale la pena. Non ne vale la pena. Oppure, sto pensando di comprare un nuovo cellulare, ma il modello più recente costa molto di più rispetto a quello che ho attualmente. Non ne vale la pena spendere così tanto. Non ne vale la pena spendere così tanto. È chiaro come funziona? Adesso andiamo alla prossima espressione che voglio insegnarti. Ne vuoi un po'? Ne vuoi un po'? L'espressione ne vuoi un po' usa ne in modo canonico, cioè semplicemente ne che sostituisce una quantità. Quindi vuoi un po' di quella cosa, ne vuoi un po'. E quindi perché ti sto insegnando questa espressione? Beh, perché sono tanti gli studenti che imparano l'uso di ne e capiscono l'uso di ne, però poi quando dobbiamo parlare nella conversazione di tutti i giorni dimentichiamo di usarlo. Questo è il problema più grande. Quindi cerca di ricordare questa frase standard molto utile. E quindi ogni volta che vuoi chiedere a qualcuno se vuole un po' di qualcosa, usa l'espressione ne vuoi un po'. Sembrerai un vero italiano, fidati. Quindi prendi in mano la bottiglia di Coca-Cola, il caffè appena fatto, la pizza, una torta e puoi dire ne vuoi un po'? Questo in modo informale, oppure ne vuole un po' se formale, oppure ancora ne volete un po' se stiamo parlando a un gruppo di persone. Adesso andiamo avanti con la prossima espressione. Non ne ho idea. Non ne ho idea.
Cosa succede quando qualcuno ci chiede qualcosa di cui proprio non sappiamo niente? Quindi non sappiamo come rispondere, siamo anche molto confusi. Per esempio, il nostro amico ci chiede come cucinare una buona bistecca, però forse noi siamo vegetariani da tutta la vita e non abbiamo mai cucinato una bistecca. Allora possiamo dire non ne ho idea, cioè non ho idea di come si cucina una bistecca. Se però vogliamo ancora di più enfatizzare il fatto che proprio non sappiamo come si cucina una bistecca, proprio non lo sappiamo per niente, allora possiamo aggiungere anche l'aggettivo pallida e dire non ne ho la più pallida idea, non ne ho la più pallida idea. Benissimo, e adesso passiamo all'ultima espressione di oggi, non ne posso più, non ne posso più. Vediamo cosa significa. Sei stanco di una situazione? Per esempio, il tuo lavoro sta diventando troppo stressante o i tuoi figli non ti fanno mai riposare? Oppure ancora i tuoi vicini hanno la televisione sempre a tutto volume e quindi non riesci a concentrarti per studiare o lavorare. Allora possiamo dire non ne posso più, non ne posso più. Quindi questa espressione si usa per dire che siamo stanchi e esausti di una situazione, non ce la facciamo più, non abbiamo più pazienza, non riusciamo più a sopportarla. Conoscevi questa espressione? Fantastico, per la lezione di oggi abbiamo finito e se ti è piaciuta e hai imparato tante nuove cose, non dimenticare di lasciare un bel mi piace, perché questo mi aiuta a raggiungere più persone in giro per il mondo, così tante persone possono guardare i miei video e imparare anche queste espressioni molto utili. E non dimenticare anche di iscriverti al canale e attivare la campanellina, così riceverai una notifica quando pubblico un nuovo video. Noi come sempre ci sentiamo presto, un abbraccio dall'Italia, ciao!